lo sai che sono queste? Un paio di mutande, e beh? Ma mi sfotte pure! Ma sfotte pure! Oh, ma che hai? Sei matto? Lo sai dove stavano? Con la biancheria che mi ha mandato mia moglie. Lavate e stirate! Beh, ma che me ne frega a me delle mutande tue? Ma che ha? Non sono le mie, sono le tue! Te le sei scordate nel letto di mia moglie, una di ste notti, zuzzo! Oh, ma e lei l'ha presa per le mie, l'ha lavata e stirate! Ma ora t'ammazzo, ma t'ammazzo! Fermo, fermo, Rocco! Rocco! Fermo, Rocco! Lasciami, che fai? Lo devo ammazzare, devo! Rocco! Non so le mie, non porto mutande d'estate, mi fanno irritazione! Mo' basta, Rocco, Non vedi Silvio come sta a ride? Te fai sempre pia per fesso. Non so le sue queste mutande. Fa un po' vedere. A me mi pareva di sì, ma l'uomo può sempre sbagliarsi. Aspetta un po'. Fa vedere. Oh, non ci crederai. Lo sai di chi sono? Sono le mie. Te volevo ammazzare. Te volevo ammazzare, capisci? Vieni, fatti ribaciare le mani. E piantala! Te volevo strozzare a te, a un amico. Beh, non ci pensa più, andiamo. La gelosia si sa. La gelosia di chi? Una femmina schifosa che manco la posso più vedere. Maledetto lo giorno che quell'altra ragagna di sua madre l'ha fatta insieme a essa. Una che se schiatta pago da beva a tutto il paese. E invece no, è mia moglie. Porca vacca di quando mi sono sposato. E se te senti le corna in testa, non ci vedi più. E poi ammazzare l'amico, invece di dirgli grazie. E questo è un matrimonio che ti stravolge. Non te lo levi più, non te lo levi più. Ma com'è allora che l'uomini prima o poi ci cascano tutti? Perché siamo una massa di coglioni.